Sono sempre il vostro Gnoc Sinclair, il fratello Bolso di Bob Sinclair, il DJ ufficiale della discoteca Magna Magna di Montecitorio e anche questa settimana vi farò sentire le hit più gettonate della politica. E per farvele cantare con lo splendido karaoke di Di Martedì, da questa sera vi proporremo soltanto canzoni che hanno segnato la storia della musica italiana. Sarà una festa, ci divertiremo come nelle vecchie balere di periferia, perché cos'è di Martedì se non un'enorme balera dove tutti se la cantano e se la ballano? Partiamo subito, al terzo posto un brano che celebra la fine di questa legislatura che tante soddisfazioni ci ha dato. E non lo dico certo perché personalmente intasco uno stipendio dal dirigente pubblico di 25 mila euro al mese, no per niente. Allora, state attenti, cantiamola tutti insieme. Di Gentiloni, Padoan, Poletti, Michael e Johnson, Righiera, la legislatura sta finendo. Come on, baby! La legislatura sta finendo, la poltona se ne va, non mi han dato il vitalizio, non è un gran bello andare. Lo senato di condoni non se ne fanno più, è il solito rituale, ma adesso voti tu. Se non tu vuoi di me, io dico a te una fredda, sei il bonus, baby! Bu, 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 mi dai, la calesia, la tua è la pensione! Ehi, complimenti per il playback! Passiamo al secondo posto dove troviamo il grido di dolore di un uomo disperato, un uomo che ormai è stato messo ai margini, che urla il suo bisogno di affetto e se non proprio di affetto almeno un collegio uninominale per sé e per la Boschi. Ecco, di Renzi, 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 la solitudine di Matteo! Tutti insieme, come on! Sono Renzi e mi tirano le pietre Foggio Bax e mi tirano le pietre Qualunque cosa vuoi, qualunque me ne voro Io sempre pietre in faccia prenderò Do tanta euro e mi tirano le pietre Riformo la scuola e mi tirano le pietre A sinistra non posso stare A destra non posso andare Spero che almeno a Firenze mi chiamava già Sarà così Finché vivo E arriviamo al posto numero uno La hit della settimana, un inno alla gioia Che al contempo esalta la figura di un uomo che ha dato tanto all'Italia Ma sempre stando un passo indietro Sempre stando dietro alle quinte Appena uscito questo brano ha fatto commuovere tutto il gruppo misto Di Cuttugno Lupi Lorenzin Castaldini Inno ad Angelino Lasciatemi cantare con il mio cuore in mano Lasciatemi lo dire Io sono un alfano Ciao alfano Adesso tu vai via Ma ci hai lasciato grande simpatia Con il tuo cuore spostato sempre a destra E la poltona che sta a sinistra Ciao alfano Quante cose hai fatto Adesso io non le ricordo tutte Ma qualcosina dovrei avere fatto Qualche cosa Qualche cosa Cazzo Lasciatemi cantare Il mio cuore in mano Lasciatemi lo dare Per Angelino alfano Lasciatemi lo dire Perché ne vado fiero Io sono un alfaniano Mico un verdiniano Un saluto alfano Un uomo di spirito sicuramente Questo pezzo Ti dico solo che è stato scelto Come inno di apertura Del campionato comunale Di bocce di Vaprio Dada Te lo dico solo questo Abbiamo anche la versione remix Dove dentro comunque Ci sono sempre Lupi Lorenzina Alfano Comunque io ti saluto Perché vado a suonare Il compleanno di Bruno Tabacci Quindi ci vediamo dopo Keep calm And stay with your Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti